Il cartellino dov'è? E' rosso! Il cartellino! Il cartellino! Lui gli si tirà la metà di coglioni Cantirevo lui! E quello ha detto? Ma lascia sterba, leo, lascia sterba Si, quello è un rigore da pistola però No, che ho, tu hai che al Tengenigrepo sentiremo Ma poi da poco io ho scritto No, no Il pistone! Apre il po! E' ripensare! No, sono nel ciasco No, non si senti mai Non si senti mai Non si senti mai Non si senti mai Ma questo da che stanno sta uscita? Ma dove? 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 Cole��� Ma dove? Ma dove? Ma dove? Ma dove... Ha dato l'ho fatto? È l'ho fatto È lì! Pronto! Grande Mattei adesso giochiamo però adesso giochate però adesso giochate per Dio